E' che il ricordo mente rende belle delle cose che non lo erano. E' che la vita altrimenti sarebbe insostenibile. Ci dobbiamo lasciare. Ma sei stupido? Non sarà mai più così bello, lo sai? Non lo so. Quante cose però che abbiamo già vissuto serviranno un'altra vita per ricordarsene tutte. Guarda, qua c'era sempre uno con i burettini. Qui in mezzo? No, forse non era qua. E come non è il ricordo che avvelisce le cose? Secondo me erano belle già prima e magari uno se ne rende conto a distanza di tempo perché durante non stava attento. Alla prossima Alla prossima Alla prossima